Il jazz ha beneficiato del prezioso contributo dei siciliani emigrati negli Stati Uniti d'America. Non si tratta soltanto di una semplice influenza. Furono quei musicisti da banda, in particolare i figli di emigrati, a cambiare il corso degli eventi e l'evoluzione della stessa musica nuova americana. Prendendo spunto da questa assodata verità storica, l'associazione Crossroad Club ha proposto l'iniziativa Sicily Jazz, un percorso storico, letterale e musicale che si svolgerà a Capo d'Orlando presso la Pinacoteca Comunale dello Spazio Loc. I nostri emigrati alla fine del secolo XIX hanno occupato un ruolo importante per le origini di questa musica, perché occupavano l'ultimo gradino della scala sociale negli Stati Uniti. Insieme agli afroamericani si adattarono a svolgere le mansioni, i lavori più umili. La differenza è che i nostri siciliani erano custodi di un sapere musicale notevole. Quello più celebrato è quello di Domenico La Rocca, detto Nick, che era originario di una famiglia di Sala Paruta. È importante il suo nome perché appare in quello che viene considerato, secondo tradizione, il primo disco della storia del jazz. Lui creò una formazione intitolata Original Dixieland Jazz Band, con le due S, perché ancora nei primi due decenni del Novecento il jazz si chiamava così, riferito a ambienti sordidi di Chicago, dove in effetti il jazz si è definito in tutte le sue linee. Il programma di Sicily Jazz, che è questa manifestazione che abbiamo approntato noi dell'associazione Crossroad Club, si estrinsecherà, si svolgerà nelle prossime settimane fino alla metà di dicembre, così. Quindi ci saranno presentazioni libri, ci saranno concerti come quello di domani sera qui sempre allo Spazio Loc. Quindi ci sarà l'Acoustic Quartet di Nino Melia e compagni domani sera, ripeto domenica alle ore 19:30 qui a Loc, e poi l'11 dicembre un altro quartetto sempre con musicisti della zona qua che si richiama un attimino alla musica di Django Reinhardt, quindi Carlo Parefioriti e il suo quartetto, due robe molto molto interessanti.